Il sole tagliava l'aria fredda del mattino, mentre il contadino sonnolente camminava il viottolo fra l'erba molle dei campi e fra i canneggioli secchi dell'argine del fiume. Parea che si muovesse a scatti, come muove il collo un galletto libero nell'aia. Ma al posto della cresta il papalino e sulla camicia vecchia strafinita il classico marrone panciottino, i pantaloni di una stoffa povera erano assai più grandi e non di lino, la scintola di cuoio vecchia e logora o talvolta solo un trancio di cordino, con le rovesce in fondo così a non raccattare strusciando erbe e zolle durante del cammino, con scarpe spesso grandi, vecchie, pesanti e rotte e ancora spesso cavate dagli stivali in gomma tagliati sulle noccole all'altezza di caviglia. Un braccio bilanciava il manico della zappa o della vanga portata a spalla per il lavoro del giorno. E lì passando guardi le foglie alle tue viti. Ti fanno compagnia nubileggere a rompere l'azzurro che ti copre. Nel naso ancora il fumo del camino, odor di ragia e sterpi di vitigno, e pensi a lavorare tante zolle che poi seminerai di tutto cuore. Amore per la terra Dio lo volle e lei ti darà vita con amore.